Un ospedale che si dona ai veneziani non solo come luogo di cura e salvaguardia della salute, ma anche come scrigno di bellezza ed arte. E il concerto della Big Vocal Orchestra alla Chiesa San Giovanni e Paolo, che ha inaugurato il primo festival della storia della salute, ha centrato l'obiettivo, regalando ai partecipanti una serata di musica carica di emozioni e magia. Stiamo cercando di fare qualcosa di innovativo, sperimentare quanto il bello possa aiutare ad essere sani e a guarire. Noi abbiamo la fortuna di essere ospitati come sanità in locali come questi, dove la bellezza traspare da ogni pietra, direi, da ogni quadro, da ogni scultura. E noi lo stiamo abbinando alla tecnologia, alla professionalità, alle grandi capacità che oggi ha la sanità di mettersi a tutela della salute. Io ho l'onore di rappresentare in questo momento gli ospedali storici d'Italia e come ospedali storici abbiamo definito il 9 ottobre come giornata in cui queste strutture importanti, direi meravigliose, si aprono. Il Festival di Storia della Salute si chiuderà domenica 9 ottobre con l'ospedale di Venezia aperto ai visitatori e con il concerto nella chiesa di San Lazzaro dei Mendicanti, la chiesa dell'ospedale. Ma il Festival della Salute offre anche un ricchissimo elenco di altre iniziative, dalla mostra di disegni anatomici degli studenti dell'Accademia di Belle Arti alla visita guidata all'isola del Lazzaretto Nuovo, dalla mostra La civiltà del bene che illustrerà come la Serenissima ha affrontato la peste, metafora di ogni male, alle conferenze e gli appuntamenti dedicati alle antiche spezierie, alle antiche farmacie di Venezia, dal workshop dedicato alla museologia medica, ai percorsi di incontri e conferenze sulla gestione dell'epidemia di febbre spagnola a Venezia, alla rivisitazione dell'ambizioso progetto dell'architetto Le Corbusier per il nuovo ospedale della città mai realizzato. Il programma completo è a disposizione nel sito www.scuolagrandesanmarco.it. Venezia passa poi il testimone a Napoli, altra città dalla cultura secolare.